Ciao a tutti, ciao a tutti per questo nuovo episodio di Minecraft Ita Allora, mi è stato detto che io nella spiaggia qui di fronte, fa panno insomma, ho uno spawner di scheletri Ora, io non mi ricordo di averlo, che senso? Però voglio provare a cercarlo Perché obiettivamente può capitare una svista, sai, fa panno di qua, fa panno di là, tra l'allero là Ora il problema è, il ragazzo stava qui, sì Ok, così si scende, questo era quello di zombie che stupidamente ho praticamente rotto Se non sbaglio di qua, ce ne dovrebbe essere un altro No No Io mi ricordo Che c'era uno spawner, non mi ricordo di che tipo Tu per quella potresti anche morire Potresti, guarda che la caverna è pericolosa Ecco, ho visto che sei morta Cause naturali, naturalmente Prima dall'altra parte Uh, fermo E io non sono abbastanza ricco Sto offrendo le risorse, voglio dire Non ho più tanti diamanti, quanto una volta Ok, in effetto ho più diamanti di tutta la mia vita su questo mondo, però Oh, what can you do, what can you do Qua niente Qua niente Ho l'audio Non è al 20% E' una cosa che odio di Multimc Quando cambia le impostazioni non sempre te le salva E con non sempre Intendo mai Un altro spawner di zombie Ah, no Una caverna Che non è più una caverna Yeee Uh, ferro Ho un piccolo Ecco me No, però Ho del legno Ho della cobblestone E quindi posso craftarmelo Oppure posso andarmelo a prendere Direttamente Lato che ce l'ho di là Proviamo dall'altra parte Di qui a salire Tipo No, anzi a scendere Di qua Ok, non mi interessa Perché ho l'impressione di esserci già stato E perché sto scendendo in questo modo Carbone, mi piace Questa non è quella cosa che ho fatto Oddio Non è con questo che ho trovato lo spawner di zombie sotto a casa mia Quello è giusto un po' di carbone Di là si continua ancora Di qua Mamma mia, non mi ricordo proprio niente Chissà quanto tempo è passato Questi tool, mi ricordo, li feci in un live Se non sbaglio Qua è vuoto Di qua c'è una scaletta Io qua stavo cercando il Fapposissimo spawner di scheletri E alla fine Dove sono andato In una caverna che ho già esplorato Fa anche rima Più o meno Ti sono già venuto in questa caverna Vabbè La risposta è sì Però Voglio cercare di orientarmi Perché c'era un tizio che spammava ogni tanto sui miei video Diceva Guarda che tu c'è uno spawner sotto casa Yeah Show Ok, ora cerchiamo di tornare indietro Andiamo a spawner dall'altra parte No I don't care I don't give a shit No No Dove cacchio Che si saliva Devo bere un po' d'acqua Ho sentito uno scheletro Più di uno Questa direzione Si, non mi date alla mia palla Che domina i mondi Il fatto che io sento solo Gli amici fappers Mi fa sperare di aver finalmente trovato Uno spawner Di tizi Ok, no Ora sento anche uno zombie Mannaggia il demonio Andiamo un attimo Dove potrebbe essere Qui sopra No, ho paura A fappare No, no Sul me è di qua Due Dai Il terzo veloce Dai E mi però E ma sei un pochino lento Anche di testa Ok, non so fischiare Cioè non è che so fischiare Che a volte Le labbra secche Ecco qua Il nostro spawner Molto pova Come vedete Però lì Effettivamente Non l'ho esplorato La speranza C'è ancora L'abile Ma c'è ancora Però devo segnarmi Il mio punto di ingresso Ecco Così mi sembra Abbastanza segnato Facciamo giusto Cosa di questo tipo Eppure io ho sentito Ho sentito Oh Oh no Di qua C'è uno zombie Però basta Spawner di zombie Sento perfino Uno slime No No Sono zombie Sento solo zombie È quello che mi preoccupa Non mi piace Sentire solo zombie Zombie a volte Fappano Oh oh Qua vedete la cobblestone Ragni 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 Ah sì Ok Ora mi ricordo Qua è È la slime farm Ecco cos'era Il mio ricordo Il mio ricordo Ma no Cioè forse Effettivamente potrebbe Capitare che In un periodo di Fapposiamo Di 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 Nani Effettivamente Mi ricordo Io mi ricordo Io ho trovato Un qualche tipo Di spawner Di scheletro Io Lo ho Trovato Qualche spawner O me lo stavo Immaginando Che è anche Possibile Non Non Fappiamo Troppo Però Io sono più Per La realtà Anche se mi chiamo Surreal power Ok Torniamo su E proviamo dall'altra parte Allora Non dall'altra parte Del mondo Quasi Sento dei rumori Molesti È di qua che si esce Come on Come on Niente Come on Di qua Spero Dove sono Arrivato Eccolo qui Questo è vuoto Questo è vuoto Valeva la pena Cercare No Non è vero È notte Spero che non ci siano Creeper E una miseria Quanta gente C'è È ancora vivo Il nostro amico Puazze Neve No Penso Si è spawnato Oh Che carino Non mi interessa Possiamo dormire Poi andiamo dall'altra parte Del mondo C'è In quella direzione Penso che di là Potremmo Eventualmente Trovare qualcosa Sotto casa mia Non ho trovato Molti spawner Ci sono quelli là Dei ragni avvelenati No Proprio sotto casa mia Che c'è la ravine Però Ricordo che forse Era proprio qui Che c'era qualcosa Interessante Sì Su Ma quanto ti fappi C'è Sembra quasi Che questo Non sia il mio mondo Non lo conosco Per niente Ecco Di qua si scende Sento anche Dell'acqua Ok Non è vero Di qua si scende Beh Speriamo che di qua Ci sia qualcosa Ok È vero del buio Del buio a volte mi piace Perché vuol dire Che posso vittere altre torce Ah No Qua si torna Alla mia Al mio sotto casa Probabilmente molti di voi Non l'hanno neanche mai vista Questa cosa Ho un po' di enderparler Quindi potrei E che cos'è Cioè ti rendi conto Tre ninja assassini Così Tutti in un colpo Enna misè Che cos'è Se permetti Io vorrei anche Metterci Un paio di torce Qui ecco Ma sul serio Ma che neanche Ma spero Tu stia Fappando In qualche modo Perché non è normale Fidati Fidati Già con due Mi sono caricato addosso Quando ho arrivato al terzo Cioè Proprio Diarrea cronica Ok Io qui salgo Ah Quella è la mia stanza Della redstone Per What the fuck are you serious Ah beh giusto Mi c'è tutto attaccato In che senso Che cazzo Ho questa Eh Ah si È la mia sala Dei fapp Poi mettiamoci Della grave Ok ok Buona sapersi Buona sapersi Oeh Ciao Qua Vuoi morire Caio Ah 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 No Qua è difficile Non perdersi Cioè Ve lo dice uno Che si è perso Quindi può testimoniare Il fatto Che non è per niente Difficile Qui siamo nel sotto Ciao Oh c'è un creeper Ho un arco Eh si ma è mezzo rotto Ah no si che ce l'ho Oh Oh Eh non moriva Ah Sì Beh questa è la mia Questa è la mia caverna Poco esplorata Eh si ma cos'è la giornata internazionale dei creeper Oh è caduto Ho paura che uno slime gigante mi possa buttare per te Oddio Ninja Quanto fatti Quanto fatti Porco demonio C'è proprio Parkour for the win Era un blocco Quello Oddio Mi quanto sono pro Cioè tu dovresti lasciare stare Io sono talmente pro Ma talmente pro Che per fortuna ho dei secchi d'acqua Perché sono qui col caspero che Uoro Mi piace l'oro Soprattutto quando faccio infinite rail Vero oro Vero oro Sei un bastardo oro Non so se questo sia l'inferno o qualcosa del genere Ma di sicuro ci assomiglia Eh qui ho un po' paura Vabbè facciamo così Sempre un'occhiata dietro Che non vorremmo mai Fappare Vero Io devo ricordarmi come cazzo si torna indietro Vero Vorrei far notare che io non ho così tante enderparle E che qui bisogna bloccare un attimo il flusso Che è spaventoso Ok ok li vedo delle cose fatte di cobblestone che mi danno un po' di speranza Di poter tornare a casa Ok Ah si sono i tunnel Sono i tu-tu-tu-tu-tunnel Del divertimento Del divertimento E se volessi provare di andare di là Wow È morto Che dire Oh Eh no No tu devi morire Mori È morto Non ho sentito lo squittio No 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 E ha morì E ha morì L'ho colpito Diciamo di sì Se no non fidiamo più Potrei provare ad andare lì Facendo tipo così Fortuna che non c'era uno creeper Siamo fuori dal tunnel Del divertimento Ora andando in questa direzione Teoricamente dovrei ritrovare la stella di casa Sì proprio questa direzione Sì sì sono abbastanza sicuro di ciò Qui ho dei tunnel Vuol dire che ho scavato Sì sì eccolo qua È di Oddio Di qua C'è casa Di là Quindi ma dove cazzo ero Boh Però come vi ho detto Sotto casa mia non ho trovato Praticamente nessuno Ora che avete la mappa Trovatemi un bello spawner di scheletri C'è sti fapponi Cioè vogliono la mappa E poi non vogliono collaborare Cioè ti rendi conto Cioè voglio Cioè voglio Cioè voglio Un diamante Non mi interessa Ok ora Torniamo Su Ma Ehi Lo sapete che per questo episodio è tutto Sì sì Io vi saluto Ciao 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 Sì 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 Grazie.